Beh, credimi, se vedessi veramente adesso le balene ci entrerei in acqua. Incredibile come è libero Si è visto, si è liberato solo una volta, che Sì, bello. ma non tutto, proprio questa parte qui. Le vedi quelle strisce nell'acqua? Quasi che si vedano queste lontananze. Domani sei sul telegiornale.